Benvenuti alla Giornata Mondiale della Voce 2020. Io mi chiamo Valentina Colonna e sono una dottoranda in Digital Humanities dell'Università di Genova e dell'Università di Torino. Vi presenterò oggi il mio progetto di ricerca in questo intervento che si intitola Ascoltare poesia, Voices of Italian Poets, un archivio online dei poeti italiani. Quello di cui quindi vi parlerò è un progetto che mira a osservare la lettura della poesia italiana nel tempo, osservare le caratteristiche principali che la contraddistinguono e creare quindi un tracciato storico attraverso una descrizione che fa uso delle metodologie della fonetica sperimentale. Questo progetto di ricerca nasce quindi ormai 3 anni fa come progetto che consta di una base archivistica, quindi mirava alla creazione del primo archivio online dedicato esclusivamente alla voce dei poeti italiani, alla registrazione quindi dei poeti italiani viventi e alla rappresentazione anche dei poeti italiani del Novecento, e dall'altra parte si proponeva di sviluppare uno studio con metodologie fonetiche per osservare la prosodia della poesia italiana del Novecento e di oggi. In particolare il nostro archivio nasce con un piccolo nucleo che erano delle letture del Congedo del Viaggiatore di Giorgio Caproni, Congedo del Viaggiatore cerimonioso, a cui appunto fu dedicato un primo studio prima che nascesse questo progetto, e che ha costituito il punto di partenza per un archivio che attualmente consta di 700 registrazioni circa online e di molte altre che sono presenti in fisico presso il nostro laboratorio e che sono in corso di lavorazione. È difatti un archivio che è nato con un piccolo nucleo che è andato crescendo sempre di più grazie anche al supporto di collaborazioni varie. In questo momento, ormai da 2 anni, l'archivio è aggiornato ed è anche realizzato grazie alla collaborazione con Micca Petris, in particolare del nostro laboratorio di fonetica sperimentale dell'Università di Torino, col quale appunto ci occupiamo della registrazione dei poeti contemporanei italiani. A breve vi presenterò il sito, vi mostrerò quindi come potete accedere a queste letture che in questo momento in particolare di emergenza possono essere un'opportunità per ascoltare poesia comodamente da casa e possono essere un supporto anche utile per la didattica online, in quanto i materiali inseriti sono scaricabili, chiaramente con una qualità inferiore a quella di cui noi siamo in possesso, ma che non abbiamo inserito online, ma che appunto possiamo fornire in caso di necessità per ricerca o studi specifici. Dunque, passiamo al sito del laboratorio di fonetica sperimentale, che è appunto il sito che ospita il nostro archivio. Allora, cercando laboratorio di fonetica sperimentale Arturo Gerre Unito. Eccoci qua. Dunque, adesso cercherò di farvi vedere cosa vi compare. Noi clicchiamo quindi subito sul sito che è lsag.unito.it e si aprirà quindi la pagina del laboratorio di fonetica sperimentale, che ha sede fisicamente a Torino, a Palazzo Nuovo, presso il Centro Linguistico di Ateneo al piano -1. Noi lavoriamo lì. Sulla pagina del sito, quindi in questo momento voi trovate in home page questa segnalazione di Voices of Italian Poets, che appunto si rende disponibile come archivio nazionale online delle voci dei poeti italiani a supporto delle forme di didattica a distanza, specialmente in questo momento. Quindi abbiamo pensato in questo tempo di essere appunto a disposizione, che possa essere uno strumento utile. Cliccando lì quindi potete subito
accedere, oppure l'altra modalità per trovare l'archivio rapidamente è cliccare su ricerca dall'home page e subito vedrete tra i vari archivi e i vari progetti di ricerca che vi invito a consultare, che sono presenti sul sito del laboratorio, potete trovare Voices of Italian Poets. Eccoci. Dunque, Voices of Italian Poets ha questa sezione nel sito dedicata, che in questo momento di nuovo troverete insomma anche con una premessa che è appunto quella della disposizione per la didattica online, e che vi presenta nella sua prima pagina le finalità e il modo in cui è nato questo progetto, che ho cercato di riassumervi brevemente. Il progetto infatti continua a svilupparsi in vari ambiti. Voleva essere il primo archivio italiano appunto che si dedicasse esclusivamente ai poeti italiani. Siamo a conoscenza di moltissimi archivi molto utili e preziosi, perché la documentazione, la conservazione della voce della poesia è assolutamente doverosa in questo momento ed è un dato molto prezioso. E quindi a livello internazionale il panorama offre degli spunti molto interessanti, e per la poesia italiana il lavoro che stiamo conducendo noi vuole essere appunto da una parte quello appunto conservativo e dall'altra parte quello di essere uno strumento di lavoro, questo archivio, per chi volesse affrontare uno studio di tipo fonetico, che è attualmente un settore anche nuovo applicato alla poesia e che necessita di sicuramente molto lavoro ancora e molti approfondimenti ulteriori. La piattaforma che vi presento e che vi consentirà quindi di ascoltare poesia è quindi VPlatform, il primo tasto che troverete sulla sinistra, cliccando sul quale voi accederete all'archivio vero e proprio online. Come potete vedere, è possibile scriverci per suggerimenti o per eventuali contributi. Il lavoro che noi facciamo di selezione è un lavoro molto difficile a volte. Il criterio con cui noi abbiamo inserito Poesia Online e abbiamo scelto di selezionare autori per questo studio è un criterio che si basa intanto su una chiara fama, quindi a partire dai poeti del Novecento siamo passati attraverso quindi un canone chiaramente, e sui poeti contemporanei il lavoro si svolge su un piano doppio, perché va a coinvolgere i poeti più affermati e riconosciuti e anche i poeti giovani emergenti ma già riconosciuti dalla critica, in quanto si vuole fornire un panorama ampio, un ventaglio ampio della poesia e al contempo raccogliere dei dati che possano essere nel tempo aggiornati, perché anche vedere l'evoluzione all'interno di un autore della sua lettura potrebbe essere un dato molto interessante, purtroppo non accessibile nel caso di molti autori del Novecento. Come abbiamo detto, il primo nucleo è stato quello di Giorgio Caproni, e quindi noi facciamo un lavoro attento a partire dalla poesia del Novecento. Quindi abbiamo selezionato gli autori del Novecento che volevamo inserire e che abbiamo cercato di includere laddove, quindi col dato acustico, potessimo inserire il materiale. Il materiale che abbiamo inserito è fuori dai diritti, laddove non abbiamo potuto proseguire con l'inserimento, rimandiamo agli enti che ne sono in possesso o ai link online dove esistono già letture originali dei poeti del Novecento, quindi nello specifico. In particolare due archivi di riferimento fondamentali sono le teche RAI e dall'altra parte l'Istituto Centrale per i Beni Sonori e Audiovisivi, che ha sede a Roma e che insieme alle teche rappresentano delle banche di dati molto interessanti, in particolare per gli autori del Novecento, e anche per noi sono stati un punto di partenza per il recupero di letture originali, in quel caso di Giorgio Caproni e così di molti altri. Questo ha consentito di proseguire un lavoro da una parte mirato sul singolo autore, dall'altro di svolgere un lavoro di tipo comparativo
che consentisse l'osservazione di diverse letture in cui abbiamo coinvolto anche appunto doppiatori, attori, speaker radiofonici, poeti contemporanei, poeti più giovani, poeti meno giovani, che potessero leggere uno stesso testo per vedere come uno stesso testo cambiasse nelle diverse letture. Questo infatti uno degli aspetti che si stanno osservando in questo studio, in parallelo appunto a un tracciato che approfondisce nel dettaglio il singolo autore e i suoi stili di lettura. Rimanendo sull'archivio, voi potete vedere che appunto esistono dei pulsanti in ordine alfabetico, quindi per la consultazione. Adesso io ve ne mostro alcuni, sappiate che è anche adesso in questo momento in corso di aggiornamento, il sito sarà in aggiornamento anche successivamente, quindi i nomi che vedete apparire sono in un ordine che cambia di continuo perché appunto si tratta di un progetto vivo. Possiamo vedere per esempio cliccando su una lettera a caso che appunto ci compaiono sulla sinistra i nomi di poeti che sono autori del loro testo e cliccando sopra, quindi sul singolo autore, noi possiamo accedere alla lettura. Ad esempio, clicchiamo su Eugenio Montale, ecco, accediamo alla parte, alla sezione dedicata a Montale. Quindi in questo caso, come vedete sulla destra all'inizio, queste registrazioni non sono presenti in quanto sono in possesso di RAI, sono letture che noi abbiamo e che sono in questo caso erano in un VHS, quindi si trattava di una videocassetta, scusatemi. In altri casi invece c'è la lettura originale. Ecco, questo è un caso di lettura di uno studio comparativo, quindi potete vedere la poesia di Montale, alcune poesie di Montale lette a più voci. Ecco, nel caso di Montale ne abbiamo diverse, chiaramente. Esiste poi un tasto che adesso non vedete perché lo schermo è qui ridotto, però sulla destra potete accedere a torna su e risalire su e così via, quindi possiamo accedere, non lo so, a Giorgio Caproni che è stato il nucleo del nostro archivio, il punto di partenza. Ecco, col Congedo del viaggiatore cerimonioso vedete diversissime letture, sono veramente una cinquantina di letture del congedo già raccolte, così anche di altri testi, questo consente quindi una comparazione molto interessante. Detto ciò, passiamo a presentarvi rapidissimamente il resto della sezione dedicata a Voices of Italian Poets, che è la metodologia di studio. Quindi rapidamente sono esposti gli strumenti che noi utilizziamo, i criteri che abbiamo scelto per studiare questo settore, questa materia che è abbastanza nuova in questo studio. Ci sono stati diversi studi di tipo endofasico, di tipo teorico. La metrica si è dedicata molto allo studio della musica del testo, ma chiaramente la prosodia della poesia vista a partire dal dato acustico è qualcosa di nuovo che però in questo momento si sta sviluppando a livello internazionale. Pensiamo, non so, a studi svolti in questo momento a Berlino o in ambito statunitense, quindi speriamo anche noi qui in Italia di portare avanti questo lavoro. Quindi qui le metodologie di studio vengono presentate rapidamente. Passiamo alla Giornata Mondiale della Poesia, che è la sezione in cui viene presentato rapidamente un progetto che noi abbiamo portato avanti per 2 anni e che era appunto un progetto di presentazione del nostro lavoro e di approfondimento soprattutto di questo studio dedicato alla musica della poesia e che appunto voleva dedicarsi allo studio, a una riunione, a un confronto con studiosi, poeti che si dedicassero, avessero una sensibilità, un interesse per la musica della poesia. Qui vedete le edizioni che ci sono state e infine qui trovate nell'ultimo bottone, nell'ultimo pulsante potete vedere le presentazioni e il lavoro che abbiamo svolto finora.
Detto ciò, io vi saluto, vi invito ad ascoltare poesia online, a scriverci se avete bisogno di delucidazioni o volete avere maggiori informazioni e insomma ad ascoltare la nostra poesia italiana contemporanea del Novecento, che è veramente musica.